Fa piangere tutti i nascenti ancora sollevati per i piedi, la spina nel cuore ha macchiato di sangue l'immensa coltre di neve. Nessuno ha mai visto altro paesaggio, solo macchioline di sangue sulla neve. Tu dì, macchioline di sangue sulla neve, dillo continuamente e non smettere. Sento la musica della tua parlata innalzarsi e ricadere sulla testa come un gesso, come un gesso. Sento che ti riganci, pianti chiodi. Che ne è degli osignoli? Sento i pini sollevarsi nella neve alta come un muro. Sento la terra tutta immacolata, presa vadilata nel suo letto. Usof, Usof, ma che vuol dire? È andata in pezzi la porcellana e adesso, com'è triste la vita qui, lassù nel cielo, invece, invece. Metti tutti i vetri da una parte e non toccare l'anello avvelenato, ma perché? Vedi bene che amore sanguina da un dito, povero dito. Stavano fermi come suntinelle e raso terra il bambino gridava, voglio venire anch'io. C'è qualcosa di miserevole nel cuore. Tu tiri la tenda per fare un lenzuolo, vuoi fare fazzoletti, ma per chi? Lei canta e canta. Lei canta e fa paura come l'uomo che fischia. Il campo si stendeva molto stanco e sopra navigavano gli uccelli, il mondo non diceva una parola. Noi dormivamo lì prima di chiudere gli occhi, il nome era sveglio sotto il camicino. C'è qualcosa sulla guancia del bambino, hai visto? È una mosca. C'è una mosca sulla guancia del bambino, hai visto? Il velo non è servito a niente, il velo non ha fatto berriera. Cosa fai lì nel buio? Batto e ribatto l'anello contro il vetro. Lo batto e lo ribatto nel silenzio mortale. Lo batto contro il vetro nel silenzio mortale. Prendi, bevi. Prendi, bevi. L'albero là in fondo che colpa ne ha? L'albero d'estate sembra fatto di carne e poi d'inverno ritrova le sue ossa. Respira o non respira, fa quello che vuole, come il fazzoletto dell'amore. Cadeva piano piano. Ho cercato di prenderlo, ho provato. Cosa vuoi che sia un fazzoletto tu? Che cosa vuoi che conti? O ti adatti o sogni? Si fa presto dire. Il muro era altissimo, io sono uscita dall'altra parte, era aperto dall'altra parte. Giusto il tempo di mettere il palto, giusto il tempo di vedere l'inverno dappertutto. L'inverno è arrivato, dappertutto. Tu trova il germoglio, avvolgilo nella lana. Dove la madia era vuota, presto ci sarà del pane. Dove c'era del pane, adesso per un attimo c'è buio. Alberi, addio. Uccelli, addio. Fate come se fossi morta. Un essere è stato ferito, la casa si riavvolge nel mistero. Qualunque cosa, come se fossi morta. Segreto, segreto, la casa si inchina alla neve bianca. C'è niente nel buio, solo un sorriso disteso sopra lo specchio d'acqua. La sua parentela somiglia alla foglia immobile sopra lo specchio d'acqua. La pietà svalanca le braccia. Figli e fratelli se ne vanno via. Gli alberi, gli uccelli, il mare, tutti i fiumi della terra, tutti se ne vanno via. Tutti, ma tutti se ne vanno via. Nell'inverno, quando il bianco governa la città perduta, quando il bianco governa la città perduta. Una lampada, un lume a due braccia, fa luce in un angolo. Nell'angolo, i bianchi, i gabbiani, i migratori, non avevano mai visto una luce così.